miserando fratello quante degli atroci mi cagionò non mi abbandonavo con sufficiente fervore a quell'impresa mi ero preso giuoco della sua infermità per colpa mio saremmo ritornati in esilio in schiavitù supponeva in me una scalogna e una innocenza assai strane e allegava con turbanti ragioni io rispondevo sogghignando a quel satanico dottore e finivo con raggiungere la finestra cercavo al di là delle campagne attraversate da strisce di musica rara i fantasmi del futuro lusso notturno dopo questa distrazione vagamente igienica mi buttavo su un pagliericcio e quasi ogni notte appena addormentato il povero fratello si alzava con la bocca imputridita con gli occhi esorbitati proprio come si sognava lui e mi trascinava nella sala urlando il suo sogno di dolore idiota avevo impatti e con la massima sincerità di spirito assunto l'impegno di restituirlo allo stato suo primitivo di figlio del sole ed erravamo nutriti del vino delle caverne e del biscotto del viandante io ansioso di trovare il luogo e la formula